Tango down ci sono due e un altro ok grazie Entrambi? Tango down un doppio? O c'è ancora Michy? Io ho sentito un doppio Tango down due andiamo! Lanzare forza Lina entrata Michy Vai sulla destra Michy hai sentito? Salve a tutti dall'SMT Airsoft Qui è S che vi parla ragazzi Incredibile sono tornato a fare i video Oddio sono tornato Farò questo poi chissà Fra quanto farò un altro video Ma sono tornato a fare i video Questo è il game complementare Al mio video precedente Fatto M Allenamento in CQB Urban Il campo che io e Miguel non conoscevamo per nulla Eravamo in quattro in attacco Con due vite ciascuno Contro nove persone in difesa Belli piazzati Che conoscevano il campo Ma solo con una vita Avete già visto che sono già compato una volta E questa è la mia seconda vita Ragazzi è un video molto speciale Un video che faccio molto molto Loramente soltanto quando c'è una giocata Che secondo me personalmente Ne vale la pena Un video con poco montaggio Con una musica di sottofoto Giusto per lasciare più Enjoyable il video Adesso ho visto anche l'inglese ragazzi Qua è ormai internazionali Poco montaggio Pochi effetti Solo azione Tattiche Parlare Casino Evviva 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 Quindi io spero davvero che questo video vi piaccia Se non vi piace Vabbè Fa lo stesso Al prossimo sarà meglio Se vi piace Però voglio il mi piace Sul video Mi raccomando ragazzi Mi raccomando che se no vi vengo A prendere tutti quanti a casa Prima o poi ovviamente uscirà anche Quel maledettissimo video della Camscop Che Miguel sta facendo adesso Sta evitando Vero Miguel Bravo Miguel Bravo Miguel Godetevi il video E stay angry Stay biru ragazzi Stay biruazzi Ciao bellissimi Sei raffica? Sei raffica? Sei raffica? Sei raffica? Cosa? Dove? Non lo so è un nemico Miguel Prendilo Prendilo Miguel Presa preso tango down Tango down sulla sala Ripeto tango down sulla sala Da avanzare Ripeto avanzare E indistoppe il lepito sopra Ok ragazzi Abbiamo alzato un nemico Davanti alla casa Dove vivono i genitori Quindi avanzare un po' di più So Due Prendilo Raffica sopra, finira, sopra tango down tango down 4 tango down 4 dietro le vigne tienilo giù dietro la macchina sopra, sopra la destra amighi sopra, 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 sopra vieni migi tolati indietro dentro dentro no so se sto sparando vai qualcuno spara ma qui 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 Grazie a tutti. Dove c'è la scala di metà? Ragazzi esco sulla strada, ripeto, esco sulla strada. Salve, ma lei gioca? Lei gioca? Ah, ok. Al prossimo episodio Grazie a tutti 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 Vengo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Morto Fine Grazie a tutti Grazie a tutti